Coraggio, vieni! Vieni, vieni e segui il suono sensuale della mia voce. Non sbirciare! Vai! E ora, apri gli occhi! Tadà! Che te ne pare? Cosa non andava nella tua vecchia macchina? Ah, sì, sì, sì! Sono tre parole, Sally! Sei ruote motrici! Avanti, su, su, monta, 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 monta! È regolabile! La vuoi piantare? Senti è come avere una pantera nel motore Cosa? Cos'è? Cazzo no ma che vieni Ma non startene lì seduto Premi il pulsante Ma che vuoi? Oh scusa, scusa Prodo? Premi il pulsante Accidenti Non toccare niente Lascia fare a me Oh scusa Non обычa Ups, scendi dalla macchina, per favore Fuori, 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 fuori Nella mia macchina Che strano, l'airbag non ha funzionato Mi manca la mia vecchia macchina Sai, col vrum vrum e il clang clang e il bang bang Noi vogliamo parlare? Sì